Ciao ragazzi e ragazzi, eccoci qua con un nuovo video Io sono realizzato ce l'ha una settimana Siamo qua per fare un video speciale schifosissimo Insomma, prevedo già che succederà un macello Ovvero il video 100 strati Ma 100 strati di cosa? Fondotinta, oddio Non lo facciamo mai il fondotinta liquido Infatti abbiamo due fondotinta che potete farlo schifo Perché uno è troppo scuro e uno è troppo chiaro Quindi succederà veramente un macello Abbiamo le fasce per lo sporcarci Io ho quello troppo chiaro Mi diventerò tipo uno zombie E lei diventerà tipo uno Marocchino La bella che non te l'ho detto Sono anche scaduti questi due votazioni Quindi vado a morire a struccarmi Esatto, iniziamo subito perché dobbiamo fare 100 strati a applicarle Se non ho proviso Io non sono nemmeno applicato Vabbè, non sono nemmeno applicato Ma applicato in vita mia, ok? Non perché con questo caso è mai che non ho avuto applicato No, vai Non ho mai mai Perché è tutto lontano Vabbè, iniziamo subito Primo strato Così si va Con i peli dentro uno No, no, praticamente sulle gambe Ho poggiato la mia ciotolina con il fondo tinta Io ciotolina Viola Ovviamente Ciotolina Primo strato Oh, no, no Io già mi sento otturata Ma è nero ho messo Oddio, trova un pelino scuro, Renzi No, impressione A me non si fa male Secondo me potrebbe già finire il video Perché già siamo in regola Secondo strato Uuuh, bocca Terzo strato Quarto strato Ma io faccio le strade troppo abbrondate Diventerai lupa lupa Quinto strato Oddio, mi sento tipo il viso oppresso Ma qua non si asciuga tutto sto fondo di viso Trentesimo strato Io già mi sembrava il trecentesimo Mi brucia dappertutto Oddio Mi brucia il naso Sembra tipo una maschera liso, no? Il fondo tinta Eh, brava Tremenda Sì, ma che a te mi sembra il perru La maschera bianca E' una maschera mia Sembra che ti stai sfamando la cioccolata Ti giuro, no, vabbè Trentesimo strato Oddio Non ce lo faccio più Aiuto Da da cioccolato Da da cioccolato A te ce la faccio con la pincelata paniglia Facciamo il ringo Ringo Trentesimo strato Ce la posso fare Che onore 45 Ah, no, dobbiamo arrivare a cento Ce la facciamo o no? Ce la faccio più Oddio Madonna Cioè, ma poi stiamo consumando un barattolo intero Vabbè che fa schifo Vabbè che ha scattuto Però vabbè Non ci lo potevamo conservare Giustamente Quando ci sposavamo Non buttiamo niente Perché tu ti sposavi così Ma con chi? Certo Mi sposavo Con la pincelata paniglia E' carai Che ti sai Sessantesimo Oddio mio Io sono diventata la monna Lisa Ti giuro Sessantesimo strato Io non ce la faccio più A più che ce la avevo messo Cioè, incredibile Ho messo tantissimo Guarda Proprio tanto Troppo Dai, ma ce la possiamo fare Dobbiamo farcela Settantuno Ce l'ho pure sulle mani In bocca Adesso Perchè Ottantacinque Non ce la posso credere Ce la stiamo facendo Aaaaa Ce la possiamo fare Arrivare a cento Cento Dovantacinquesimo strato Oddio Mancano solo cinque Non ce la posso fare Novanta e sei Novantanove Sto facendo la scarpetta Io con la Spignetta Ultimo strato Cento Oddio Novanta e sei Novanta e sei Cazzata Ma che ce la ho messo in faccia La carica No, il cioccolato Ragazzi Ragazzi, veramente siamo combinate proprio male Però ce l'abbiamo fatto a fare cento strato Quindi ne abbiamo vinto Niente Adesso dobbiamo fare lingo Novanta e sei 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 Chiudi la bocca E ci spagniamo Così la corsa Ok, vai Uno Andrò le mani qua No No Carico le mani Uno Due Tre Trinco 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 No, vabbè, questa mi ha messo tutta la bocca No, io sto, io ce l'ho in bocca Sei bastante Salve ne bella bocca al fondacino Satti tutto qua bianco Vabbè, ragazzi, comunque Venga, se il degrado, il disastro Bisazzo Io lo vado a sputare Sto piena di fondotinta in bocca Ragazzi, lasciateci tantissimi like per questo video Perché veramente come sono mangiata tipo il fondotinta color cacca Quindi non lo so Diteci quale altra challenge vorreste che noi facessimo Anche altri 100 strati di qualche altra cosa Diteci se volete anche 100 strati di rossetto Sì Vabbè Dai Sei duroso Se raggiungiamo 20.000 like, dai, lo dobbiamo fare No, 100 strati di rossetto No, vabbè, comunque Vi vogliamo un bacio grande Io vi devo andare a sputare il tuo fondino di bocca Ciao Ciao Ma che l'armi dà di stai Stai challenge Non lo so che è Zolby Oh dio Zolby Oh dio Oh dio Zolby Oh dio Oh dio Aaaaaaaah Grazie a tutti.